A rivederci, a rivederci, capitano, capitano, guagliarulo? Maresciallo, eccomi! Guagliarulo, avete fatto quanto vi ho detto? Tutto! Avete controllato se tutto funziona, se il prato è stato tagliato, se i cancelli si aprono, l'illuminazione sta bene? Esatto, perfetto, ci sta una sola cosa che fa schifo. Ah, mannaggia, mannaggia, che cosa? Hai mai raggiunto il bandiere italiano che ti rimangò pagato sempre, sei ridotto uno straccio. Addirittura? Eh sì, signore. E valla a comprare subito e non badare a spese, vai! Dai, vai, vai, vai! Eh, come la preferite? Un marone, di che colore ci sa? Bianco, rossa e verde! Pagliarulo! E pigliate la verde! Puro fa buona uria!